5, 4, 3, 2, 1, vai! 20 destra 4 apre, 100 con accenno destra. Alla pianta, sinistra 5, lunga, chiude, 3, per tornantino sinistro apre, sabbia, per tornantino sinistro apre, sabbia, occhio, 50. Alla pianta secca, tornantino destro no, 50. Al cartello tornante sinistro, 50. Al palo dosso, sinistro occhio, per al palo destra 2, chiude, lunga, no. E sinistra 3 no, per destra 4, no, 50. Al palo sinistra 3 no, per sinistra 2, chiude, no. A rei, destra 2 no, per alla staccionata, destra 2 no, sporca. Alla staccionata, destra 2 no, sporca. Dosso meno, per tornante sinistro, sporco, occhio. Per dosso sinistro ai cartelli, per subito dosso destro, in doppio tornante destro, chiude, no. Sì, alla fine. E accenno sinistra apre, in destra 4 sporca, accenno sinistra, 50 sconnessi. Al rudere, dosso destro. In sinistra 3 chiude. In destra 2 chiude, sporca, sì. Chiude, sporca, sì, questa. In tornante sinistro lungo, doppio. In destra 2 apre, no, 50. Dopo le piante, tornante destro, taglia dopo. Per sinistra 2, sporca, sì. Per a rei, destra 2 chiude, sporca, sì. Sì, e sinistra 3, apre, sì. 50. A para, sinistra 4, e destra 3 chiude, sì. A rei, tornante sinistro. E sinistra 2 chiude, lunga, attenzione, sporca, sconnesso. Per destra 3, apre, sì. Sì, accenno destra, sì. 100, stai a sinistra, sconnesso. È arrovesciato, destra 2 chiude. In tornante sinistro. E destra 2, apre, 50. Alla casa, accenno destra. 50. A cartello sinistra, 4 sì. Per accenno destra. Indosso sinistro. Per alla pianta, destra 4. Arrovesciato storto, sinistra 4, apre, sì. Per alla pianta, sei già il sinistra 3. E tornante destro lungo, no. Per tornantino sinistro, no. Per accenno destra. Per accenno sinistra. Le piante secche, doppio dosso. Il secondo chiude in destra. Attenzione, sconnesso. E tornante sinistro, chiude molto. E tornante destro, chiude, occhio. Accenno sinistra. Per appara sinistra 2, chiude. Attenzione, sconnesso. Accenno destra, sporco. E cento sinistri, vai. Ok. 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 E, questo è ilorno... Ok. E, questo è ilorno... ... Grazie.